Buongiorno, sono il dottor Michel Malar, sono specializzato in ozonoterapia alla Facoltà di Verona in Italia, pratico l'ozonoterapia alla Fenice da diversi anni e in diversi campi della medicina. Il campo più conosciuto è il campo del dolore, dove l'ozono viene applicato attraverso infiltrazioni che possono essere articolari ecoguidata o semplicemente paravertebrali o ancora TAC guidata intravertebrale, intradiscale, intraforaminale. Questo dolore articolare sono facilmente dovuto all'artrosi e all'infiammazione dell'articolazione. Invece per la schiena è molto conosciuto questo ozono per curare le ernie del disco, le protrusioni discali che vanno a comprimere i nervi, come le famose sciatalgie o sciatica, o ancora per gli arti superiori, nelle nevralgie cervico-brachiali. Questo ozono nel campo del dolore può anche essere usata per via venosa quando il dolore è diffuso, come per esempio nella fibromialgia, dove è molto efficace. A fuori del dolore l'ozono ha delle azioni antidegenerative e quindi viene usato per via sistemica venosa, dove il sangue viene prelevato e ozonizzato, poi reiniettato nel corpo in circuito chiuso in tutte le malattie degenerative, principalmente neurologica cerebrale, come la sclerosi multipla, il morbo di Parkinson, ma anche quando la patologia generale è dovuta al disturbo del microcircolo, che può essere sempre cerebrale nel caso di ischemie, o può essere periferica, come nella sindrome di Raynaud, o nell'emachilopatia, dove la retina non riceve più abbastanza ossigeno, o ancora nelle arteriopatie degli arti inferiori, come nel diabete, dove lì andiamo a usare anche l'ozono per le sue azioni antibatteriche e antibiotiche. Quando queste ferite diabetiche difficili, ulcere che rimangono infettati per mesi e mesi, anche anni, sono divenuti resistenti agli antibiotici. Allora lì il campo d'azione fantastico dell'ozono che veramente sterilizza tutte queste ferite e che permette di evitare l'amputazione e che permette la cicatrizzazione di queste ferite difficili. Viene anche usato a mezzo di insufflazione in diversi campi dove abbiamo soprattutto infezioni ma anche infiammazioni croniche resistenti alle cure in atto. Lì pensiamo nel campo otorino alle sinusiti croniche o ancora in ginecologia e in particolare nelle PMA dove l'ozono viene insufflato nella vagina e in ogni campo anche intrauterina. Poi le famose cistite croniche molto frequenti, dove anche lì l'ozono è fantastico, dove facciamo dell'insufflazione vescicale che eliminano i batteri resistenti a tutti gli antibiotici. E per concludere, l'ultima insufflazione molto conosciuta e molto applicata frequentemente è quella intrarettale, che usiamo non solo per l'infezione le rettite o anche l'infiammazione, le rettocolite, anche le rettocolite emorragiche, però usiamo anche la via rettale in alternativa della via venosa quando le vene del paziente non possono più essere usate. L'ozono viene anche usato nel campo dell'estetica, dove per via venosa pensiamo all'anti-aging, però anche localmente lo usiamo sulle rughe, nella cellulite o ancora per i capillari inestetici, dove pratichiamo delle microinfiltrazioni con algo molto sottile per non sentire il dolore dell'applicazione. Vi ringrazio dell'attenzione.